E ci ha raggiunti col Frecciarossa Claudio Petrone, sceso alla fermata Radio Cittadella, Cittadella TV. Buongiorno, viaggiato bene? Buongiorno, viaggiato benissimo. Allora, innanzitutto queste 2 settimane di assenza mi scuso. Ti devi giustificare. Sì, perché non erano arrivati i soldi della regione per farmi arrivare col Frecciarossa a Radio Cittadella. Adesso sono arrivati. E però abbiamo scoperto che il presidente della regione, Antonio De Caro, per verificare che il Frecciarossa arrivi in orario, cosa ha fatto? Si è comprato un nuovo orologio. Ha consultato un orologio, un Rolex, si diceva una volta comunistico Rolex, no. un Patek Philippe. Procediamo con ordine, Enzo. Andiamo con ordine. Stai bello carico stamattina. Allora, mentre venivo qui, sono arrivato un minuto prima della trasmissione e pensavo al fruscio di Scopanuova. All'inizio la trasmissione era alle 8:30 e io arrivavo alle 6, in radio non c'era nessuno. Adesso arrivo per il rotto della cuffia, grazie appunto al Frecciarossa della Circum Mar Piccolo. Allora, Enzo, ti ho ascoltato stamattina, abbiamo parlato già di questa storia del Frecciarossa, sì. Ma alla fine, no? Che idea ti sei fatto? No, mi chiedo perché si chiami Frecciarossa. Freccia con Rolex. Allora, è successa questa cosa, ne parliamo perché è venuta fuori sui social, questa storia qui del presidente della regione vestito di bianco, vestito come un paggetto, diciamo, molto elegante a un evento, e subito è arrivato lo zoom sull'orologio. Io che sono uno swatchista da sempre, tu sei manco senza orologio, tu segui il sole, la luna, le stelle per capire che ne sono. Mi fido della meridiana solare. E quindi invece è stato tutto sto polemicone perché il presidente della regione non può avere questo orologio, non è il caso che abbia questo orologio, si parla di un valore, e poi non sappiamo tutto quello che abbiamo letto sui social, si parla di un valore commerciale di circa 100.000 euro, quanto una casa, quindi è una casa al polso, però voglio dire, alla fine, ma sì, siamo liberi di fare quello che vogliamo, però anche un po' di sobrietà non guasterebbe, che dici? Ma noi l'importante è essere... Ma non per una questione ideologica, i comunisti con Rolex, no, ma proprio è una questione proprio di modello culturale. Però l'importante è essere liberi di buoni costumi, certo. Nel senso che il presidente della regione può avere la possibilità di leggere l'orario appunto e mettere al polso un orologio di questo valore, e allora giusto che va lo bene, faccia. allora lo sfoggia, va bene. Che poi mi sa che non so se costano più, non è materia mia, però non so se costano mia, più decisamente. il Patek Philippe o i Rolex. Non lo so, faremo una comparazione alla prossima puntata. Siamo un po' impreparati sul punto, perché siamo incompetenti per materie. Adesso vedi, c'è Gisberto che ci va già segno. Perché Gisberto freme, perché l'argomento della seconda fascia lo riguarda personalmente, perché lui è un grandissimo fan di Fabri Fibra e ce lo fa sentire subito, e poi torneremo in studio a parlare di un evento stratosferico. Claudio, allora, perché ci siamo fatti introdurre da Fabri Fibra? Che detta così allora, è pericolosa. Ringraziamo innanzitutto la nostra consigliera Sara, che ci ha indicato questo pezzo di Fabri Fibra che io non conoscevo, e quindi la ringrazio. Grazie Sara. Io conosco tantissimi pezzi di Fabri Fibra, che è uno dei cantanti, non solo dei rapper preferiti da me, e siamo stati anche l'anno scorso al concerto che ha fatto a Molfetta. Tanta roba. Allora, perché questo argomento? Perché come non tutti, ma la voce sta volando di bocca in bocca, a ottobre, il 3 ottobre, alle Case Bianche cioè quartiere Paolo VI, primo comprensorio. Esattamente. Ci sarà un evento straordinario che sta prendendo piede da qualche anno nel nostro paese, che è il 64 Bars Red Bull. Allora,
come Enzo sa, perché ne abbiamo parlato. Tu sai che io sono un'enciclopedia vivente in questa materia, quindi. Allora, che cos'è il 64 bars? Allora, il 64 bars è diciamo una manifestazione che riguarda i rapper e va detto che ci sono state organizzate già al quartiere Corviale e a Scampia altri 2 eventi, perché si cerca di coinvolgere quartieri che sono in crescita. È organizzato appunto dalla Red Bull e richiama, a mio parere, quello che erano le gare di freestyle, i battle che c'erano, il to the beat. Che cosa sono tutte queste cose? Noi li abbiamo frequentati questi. Io ho frequentati un po', ma praticamente erano delle battaglie, appunto battle, tra dei cantanti rap che avevano la caratteristica di, su una base musicale, di rappare in freestyle, e chi vinceva questa battaglia lo stabiliva. Chi perdeva prima la voce vinceva. No, lo stabiliva il pubblico. Ecco. Solo che diciamo che questa evoluzione del 64 bar è appunto un'evoluzione dei battle del tempo. Questo è quello di cui sto parlando, quello che accadeva prima. E per esempio ha visto Clementino, che è un cantante, ormai non c'è più la distinzione tra rapper e cantante, è un cantante che ha lottato con Esa, che è un altro esponente dell'area cronica, conosco molto bene degli anni 90. Ora arriviamo invece ai giorni nostri. Qual è la caratteristica? E poi mi fermo perché abbiamo un ospite in linea. Abbiamo un informatore segreto. Però volevo dire qual è la caratteristica fondamentale attualmente, che chiaramente queste vengono composti questi pezzi, e questi pezzi finiscono anche su Spotify e hanno una valanga di visualizzazioni, e soprattutto i pezzi vengono fatti non in freestyle, ma vengono già composti, quindi viene fatta la canzone. Un percorso parallelo è quello dei dissing, per esempio, che ci sono stati tra Fedez e Tony F. Insomma, questo è il nostro perimetro. Allora, Gisberto ci blocca, dobbiamo mandare alla pubblicità, poi dobbiamo riprendere. Ma abbiamo l'ospite dopo la pubblicità? Abbiamo l'ospite, l'informatore segreto, restate con noi. Claudio, allora, abbiamo l'informatore in linea? Ce l'abbiamo. Ci sei? Batti un colpo. Non c'è. Sentite? Sì. Oh, perfetto, buongiorno. Buongiorno, allora il nostro informatore segreto, lo svegliamo, è il vice sindaco Mattia Giorno, che sembra essere preparatissimo in materia di Red Bull 64 bar. Mattia, è un grande evento, no? Ci abbiamo lavorato tanto per portarlo a Taranto, quindi sì, dobbiamo essere sul pezzo. Allora, confermi? Data 3 ottobre. Sì, confermo il 3 ottobre. Case Bianche. Case Bianche. E location. Chi? Ma sappiamo già. No, e su chi ancora non possiamo. Vabbè, ci sarà un bel parterre di rapper che arriverà, nazionali, e anche qualcosa di nazionale della storia della musica rap. Mattia, sto godendo, mentre mi dici questo sto godendo, perché ci sarà qualche nome degli anni 90, diciamo, della mia epoca. Sì. Noi abbiamo aperto questo siparietto con Fabri Fibra, può essere un indizio? No, ma direttore, anche se ci prova non ci riesce. Lo vado a prendere io a Senigallia, Fabri. Lo portiamo qui col Frecciarossa. Siamo in radio, siamo amici, e l'avvocato Petrone mi ha chiamato ieri sera per dirmi domani ci sei. Ieri sera, mentre mi ha chiamato, io ero a cena con Kid Yugi. Diciamo Mattia, agli anziani, chi è Kid Yugi? Possiamo dirlo, è un grandissimo rap di Massafra. Emergente, è tra i più importanti nomi emergenti in Italia dei giovani, è stato già tra i primi posti anche delle classifiche Spotify. È un ragazzo di Massafra straordinario, nel senso che ha una preparazione incredibile, è un ragazzo che ha studiato lettere all'università, non ha finito il percorso di laurea, ma si vede insomma che è una persona che arricchisce le sue canzoni, i suoi testi, ma in generale un qualsiasi discorso si intraprenda con lui in questo senso, quindi è un'eccellenza della nostra terra.
E quindi per me è stato vabbè, ho capito, Mattia, ok, ma di che cosa avete parlato ieri a cena? Tanti eventi che vogliamo fare e vogliamo realizzare. Dici qualcosa, dai, dici qualcosa, scuppa. E se no che ti abbiamo svegliato a fare, scusa. Ma io gliel'ho detto, guarda che non ti posso dire niente. E lui mi ha detto, vieni lo stesso in radio. E io ci vengo in radio. Vabbè, una cosettina. Ma a breve, insomma, piano piano inizieranno a essere svelati nomi. Diciamo che tra Giochi del Mediterraneo e Red Bull la nostra città non si sta. Va bene, ok, non facciamo propaganda, vogliamo avere notizie, Mattia. Allora, questo 64 bars. Così. No, aspetta, siamo nelle condizioni di poter dare le notizie, io torno a Radio Cittadella. Questo sarà sicuramente lo faremo perché saremo sul pezzo, però vorremmo sapere qualche indicazione. Quindi il 64 bars 3 ottobre, ma sarà il 3 ottobre, ci saranno le prove un paio di giorni. Esatto. Di che giorno è il 3 ottobre? Di che viene il 3 ottobre? Credo di venerdì. Aspetta che verifichiamo. 3 ottobre venerdì. No, è sabato. Sabato. È sabato, ecco, perfetto. Invece un paio di giorni prima alle Case Bianche ci sarà sempre nella zona del concerto le prove. Esatto. Quindi, questo si inizierà a movimentare tutto dalla fine di settembre. Sono stati venduti praticamente quasi tutti i biglietti, che prevedono una capienza massima di circa 5.000 persone, forse qualcosina in più. Ma dove si acquistano i biglietti? Diamo queste informazioni importanti. Red Bull ha pubblicato sui suoi canali social, quindi soprattutto su Instagram lo trovate con più facilità, il link per poter fare l'acquisto dei biglietti. Non so dirvi se in questo momento ci sia ancora la disponibilità d'acquisto di alcuni biglietti, sicuramente ne usciranno altri nel corso dell'estate, perché loro fanno una vendita scaglionata a blocchi, ma praticamente la stragrande maggioranza dei biglietti è già andata in venduta. Senti, tra l'altro mi hanno detto, questo è un dato che possiamo dare, che questa è la quinta edizione. Rispetto agli altre 4, Taranto è stata quella che è andata in sold out delle prime tranche di biglietti messi in vendita più velocemente anche rispetto a Napoli e a Corviale. Ok, quindi Kid Yugi, che credo che sia il primo a propagandare questo evento, sta facendo anche un ottimo lavoro dal punto di vista appunto delle presenze del 64 Bars. Ma come nasce l'idea di Taranto? Nasce da un contatto avuto con Red Bull qualche mese fa, dal quale chi mi conosce sa come sono fatto. Ho iniziato a metterli in croce, facciamo qualcosa, poi loro hanno prospettato la possibilità di fare questo evento qui da noi a Taranto. Ovviamente a me hanno brillato gli occhi, perché portare tra i più grandi rapper in questo momento ai ragazzi di Taranto è un'opportunità grandiosa, e farlo in un quartiere della città periferico, popolare, quindi dare anche a chi abita. Che è successo? Gisberto, abbiamo perso Mattia Giorno. C'è? Noi non lo sentiamo, non lo sentiamo più, però. Eccoci. Ecco, vai, dicevi Mattia? Dicevo, portare questi cantanti in mezzo alle Case Bianche e quindi dare anche a quei ragazzi, no, l'opportunità di vivere un momento straordinario. A me, quando Red Bull mi ha dato questa disponibilità, hanno brillato gli occhi e quindi poi ci siamo messi al lavoro. Stiamo ancora lavorando, verranno a fare dei sopralluoghi ulteriori 20 e 30 luglio. Dopodiché ad agosto c'è una piccola pausa legata ai Giochi del Mediterraneo e da settembre si parte a bomba. Va bene. Vi daremo anche altre informazioni, perché a me farebbe piacere coinvolgere i ragazzi del territorio, soprattutto i ragazzi che fanno freestyle, quindi stiamo valutando la possibilità anche di fare qualcosa con loro prima, proprio per lasciare un segno tangibile alla città del passaggio di Red Bull e di questa grande iniziativa. Anche perché c'è una scena rap che si sta sviluppando vorticosamente anche a Taranto. So che c'è un altro ragazzo che si chiama The Kid d'Atlas, se non sbaglio, che ha pubblicato un primo pezzo, e ci sono tanti ragazzi insomma che si stanno approcciando in modo serio, perché un tempo, caro Enzo, come ricorderai, bastava un campionatore. Adesso ormai ci sono programmi che vengono utilizzati con il computer, eccetera. Bene Mattia, queste sono bellissime notizie. Quindi abbiamo Giochi del Mediterraneo, Red Bull Bars, e il 3 settembre si chiudono i Giochi del Mediterraneo. Un mese dopo, il 3 ottobre, abbiamo questo grande evento al quartiere Paolo VI, alle Case Bianche, primo comprensorio. Approfittiamo della presenza del vice sindaco. Che succede a Natale? Che cosa avete organizzato per Natale? Bello, una cosa alla volta, fammi passare i Giochi del Mediterraneo prima. No, come va con i Giochi del Mediterraneo? Approfittiamo. Un minuto e mezzo.
Come va? Tutto bene? Le opere stanno correndo verso il traguardo finale, il comitato sta facendo tutto quello che deve per l'organizzazione dell'evento, quindi la parte sportiva e gli eventi collaterali. Dalla fine del mese di luglio iniziano a partire i primi eventi collaterali, ma come avete visto già ieri il montaggio della scritta sul ponte girevole, piano piano aumenteranno gli allestimenti, quindi diciamo che la nostra città dai primi giorni di agosto si troverà letteralmente immersa nell'atmosfera dei Giochi del Mediterraneo. Noi siamo felicissimi per passeremo dall'immersione nei lavori all'immersione dei Giochi del Mediterraneo. Alla grande, e ci tufferemo nella piscina dei Giochi del Mediterraneo. La cerimonia d'apertura è in sold out, la cerimonia di chiusura ha ancora dei biglietti in vendita, quindi affrettatevi se volete vederla. Sempre online su Viva Ticket, ricordiamolo. Sì, assolutamente sì, iniziano a uscire anche i primi biglietti degli sport a cui bisognerà appunto acquistare il biglietto, che non sono tanti, sono pochi. Una domanda Mattia, dobbiamo chiudere, una domanda al volo. Ci sarà un abbonamento, sarà ogni singolo evento un ticket, un singolo evento per i giochi? Credo ticket per ogni singolo evento, ma a costi molto molto accessibili. Va bene, grazie Mattia Giorno, e intanto ci dobbiamo salutare perché altrimenti Claudio Petrone perde il Frecciarossa per riportarlo a casa. Sì, su un binario morto. Ma capite, detto in italiano, chi ha pagato? La regione. E chi doveva pagare lo abbiamo capito? No, questo non si sa. Basta che stanno i soldi e che li mettono e che c'è il Frecciarossa e che possiamo andare a Roma in 4 ore, possiamo andare a Torino e non ci dobbiamo fermare a Metaponto, senza nulla togliere a Metaponto. Fateci andare a Roma, non abbandonateci. Gisberto adesso ci toglie la linea brutalmente. Grazie a tutti per l'attenzione e alla prossima.